Ranii del sangue di Gesù e otterrai la sua immensa protezione. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Signore, pietà, Signore, pietà. Cristo, pietà, Cristo, pietà. Signore, pietà, Signore, pietà. Cristo, ascoltaci, Cristo, ascoltaci. Cristo, esaudiscici, Cristo, esaudiscici. Padre Celeste, Dio abbia pietà di noi. Figlio Redentore del mondo, Dio abbia pietà di noi. Spirito Santo, Dio abbia pietà di noi. Santa Trinità, unico Dio, abbia pietà di noi. Sangue di Cristo, unigenito dell'Eterno Padre, salvaci. Sangue di Cristo, verbo di Dio incarnato, salvaci. Sangue di Cristo, della nuova ed eterna alleanza, salvaci. Sangue di Cristo, scorrente a terra nell'agonia, salvaci. Sangue di Cristo, profuso nella flagellazione, salvaci. Sangue di Cristo, stilante nella coronazione di spine, salvaci. Sangue di Cristo, effuso sulla croce, salvaci. Sangue di Cristo, prezzo della nostra salvezza, salvaci. Sangue di Cristo, senza il quale non vi è perdono, salvaci. Sangue di Cristo, nell'Eucaristia, bevanda e lavacro delle anime, salvaci. Sangue di Cristo, fiume di misericordia, salvaci. Sangue di Cristo, vincitore dei demoni, salvaci. Sangue di Cristo, fortezza dei martiri, salvaci. Sangue di Cristo, vigore dei confessori, salvaci. Sangue di Cristo, che fai germogliare i vergini, salvaci. Sangue di Cristo, sostegno dei vacillanti, salvaci. Sangue di Cristo, sollievo dei sofferenti, salvaci. Sangue di Cristo, consolazione nel pianto, salvaci. Sangue di Cristo, speranza dei penitenti, salvaci. Sangue di Cristo, conforto dei morenti, salvaci. Sangue di Cristo, pace e dolcezza dei cuori, salvaci. Sangue di Cristo, pegno della vita eterna, salvaci. Sangue di Cristo, che liberi le anime del purgatorio, salvaci. Sangue di Cristo, degnissimo di ogni gloria ed onore, salvaci. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, perdonaci, oh Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, esaudiscici, oh Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Ci hai redenti, oh Signore, con il tuo sangue, e ci hai fatti regno per il nostro Dio. Preghiamo, oh Padre, che nel sangue prezioso del tuo unico Figlio, hai redento tutti gli uomini, custodisci in noi l'opera della tua misericordia, perché, celebrando questi santi misteri, otteniamo i frutti della nostra redenzione. Per Cristo nostro Signore. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Amen.